Nel destino di una terra assetata di odio e di sangue, un mistero, un monito, una sfida. Provaci un'altra volta e ti taglia subito la gula. L'odore delle tue mani ti ha tradito. Perché sanno di sangue, sanno di morte. È morto. E lei? Un film dove le emozioni e il piacere vanno oltre i limiti dell'immaginazione. Dove nasce continua, cruenta, allucinante, una sfida. E la passione travolge anche gli uomini più forti. Testa o croce, il coraggio, la sfida, l'amore, l'oro e la morte, rinnovati in una storia di suspense e di sesso. Anche l'assassinio di tuo marito. Non sono stata io a uccidere Romain. Sì, lo so. Fermo, dove sei? O ti ammazzo? Questa è la fine, vero, Sibyl? Coraggio, vieni a prendermi. Vieni da me, vieni da me. Dove sono gli altri che devono fare l'amore con me? È vero che mi hai vinto a Dadi per essere il primo. Fatti avanti, fatti avanti. Lasciami, lasciamelo fare. Non voglio essere io. Vuoi che la lasci andare? Io, io. Aiuto. Testa o croce, nuovo, intenso, comunicativo, entusiasmante, inimitabile. Testa o croce. No, lasciatemi. Testa o croce. Una banda di donne scatenate in un western selvaggio, spietato, unico nel suo genere. Testa o croce. Testa o croce. Grazie a tutti.